musica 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 citrullo occhio a ciampaia che ruba palla ciampaia ciampaia palla fuori ciampaia prova a girarsi ciampaia il tocco di martino anzi no ciampaia ruba la sfera ciccarillo per napolano ancora napolano chi sa mamma mia una rovesciata incredibile cosa stava combinando nataro la mette fuori per fedullo ancora fedullo palla fuori palla per mano lasso palla di poco alta attenzione palla rubata la porta è vuota il destro e c'è il golo del pareggio degli international con pezzullo 1 1 d'angelo la parata di marzano ancora ancora marzano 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 palla fuori occhio a d'angelo palla di poco la sarnataro la parata ancora finisce qui il primo tempo 1 a 1 dei debascala team international 1 a 1 che resiste palla in mezzo ciampaia il gol dei debascala team con ciampaia 2 2 2 2 3 3 4 4 5 5 5 5 5 5 5 5 6 6 6 6 7 7 8 8 8 9 8 9 10 9 10 11 11 11 12 12 12 12 12 12 12 13 13 14 14 15 15 15 15 15 15 15 15 16 16 15 15 16 16 Sarnataro Perciampaglia Scarta il portiere Salva tutto Esposito Amedeo Prova ad andare Amedeo contro Fedullo Sigila Amedeo Contro Fedullo Ancora Flavio Amedeo Colone Colone ci riprova Colone Doppietta di Colone La doppietta di Colone Che cosa ha combinato Doppietta di Colone Questa volta a volo Non ho mai visto niente Poco utile Occhio Sarnataro C'è Scala Viene servito Con un passaggio perfetto Di Martino Cariello Colone Poi Ciccariello Junior Riapre il match 4 a 2 Ma Non basta Finisce qui La sconfitta L'International La vittoria di De Pascala Team Andiamo dal Miglior in campo Siamo con Colone Il miglior in campo Di questa vittoria De Pascala Team Che dire 4 a 2 Una cosa mai vista Doppietta per il portiere Che gol sono stati tu E che parate hai fatto Un tiro Che era un po' un cross Un po' un tiro Poi un secondo Un tiro al volo Non era poco voluto Però è entrato L'importante è che ho segnato Una bella vittoria per i tu E l'obiettivo per questi De Pascala Sì sì A vincere il torneo Ovviamente L'obiettivo iniziale Poi Niente Non aveva vinto